CONTRO L'USURA Con usura nessuno ha una solida casa, di pietra squadrata e liscia, per istoriarne la facciata. Con usura non ve chiesa con affreschi di paradiso, arpes et lus, e l'annunciazione dell'angelo con le aureole sbalzate. Con usura nessuno vede dei gonzaga e radie concubine. Non si dipinge per tenersi arte in casa, ma per vendere, vendere, presto e con profitto. Peccato contro natura. Il tuo pane sarà straccio vieto, arido come carta, senza segala né farina di grano duro. Usura appesantisce il tratto, false i confini. Con usura nessuno trova residenza amena. Si priva lo scalpellino della pietra, il tessitore del telaio. Con usura. La lana non giunge al mercato. Le pecore non rendono. Peggio della peste l'usura. Spunta l'ago in mano alle fanciulle. E confonde chi fila. Pietro Lombardo non si fè con usura. Duccio non si fè con usura. Né Pietro della Francesca o Zulian Bellini. Né fu la calunnia dipinta con usura. L'angelico non si fè con usura. Né ambrogio de Predis. Nessuna chiesa viva. Firmata Adamo me fecit. Con usura non sorsero. Saint Trofain e Saint Tilar. Usura arrugginisce il cesello. Arrugginisce arte e artigiano. Tarla la tela nel telaio. Nessuno apprende l'arte di intessere oro nell'ordito. L'azzurro si incancrena con usura. Non si ricama in cremisi. Smeraldo non trova il suo membling. Usura soffoca il figlio nel ventre. Arresta il giovane drudo. Cede il letto a vecchi decrepiti. Si frappone tra i giovani sposi. Contro natura. Ad Eleusia un portato puttane. Carogne crapulano. Ospiti d'usura.